Oggi facciamo il contrario del solito, vale a dire io farò come Presidente dell'Associazione Progetto Rialto soltanto un saluto come associazione e Roberta Battaglia come vice direttrice della Galleria dell'Accademia vi presenterà sia il tema che la nostra relatrice. Di solito abbiamo sempre fatto il contrario. Approfitto soltanto di questo mio saluto per dire, anche se siete in pochi, che con oggi terminiamo il ciclo delle lezioni della storia dedicate al mercato nell'arte e l'arte nel mercato, il ciclo di quest'anno. Del ciclo dell'anno prossimo non sono ancora in grado di parlarvi, ci sarà, ma dobbiamo ancora fare un ragionamento e cercare di fare un programma, quindi non parlerò di questo. Volevo solo segnalarvi ancora e il sito dell'Associazione Progetto Rialto ne dà conto, quindi www.progettorialto.org, progettorialto.org. Facciamo ancora nel mese di maggio delle presentazioni di libri e questa volta le facciamo con la municipalità Venezia Centro Storico e Isole. Pensiamo che sia abbastanza utile e opportuno ragionare di libri usciti recentemente su Venezia. Abbiamo messo insieme 3 tornate, ciascuna con 2 o 3 libri insieme che vorremmo discutere. Questa cosa sarà fatta nel chiostro di San Lorenzo, che è la sede della municipalità e si chiama Letture in Chiostro. Quindi andate a vedere sul sito, trovate l'elenco degli autori dei libri, i titoli dei libri e i nomi dei presentatori che discuteranno di questi libri. E con questo chiudiamo la tornata di questo anno, chiamiamolo accademico, poi ricominceremo in autunno. E a questo punto Roberta. Sono contenta di avere qui Claudia Caramanna, che è un'amica, antica amicizia per me, che risale a tanti anni fa nell'Università di Padova, e che abbiamo appunto invitato a questo ciclo di lezioni anche sapendo appunto la sua conoscenza della materia bassanesca, visto che con l'apertura delle nuove sale siamo riusciti a dedicare un intero spazio, diciamo per quanto non grande, alla produzione di Jacopo Bassano e della sua scuola, che è tra l'altro un tema diciamo molto difficile e su cui ci vuole un buon esercizio di lettura, per cui Claudia ha fatto anche un po' da consulente anche finché scrivevamo appunto le didascalie di queste opere. Claudia Caramanna è una studiosa indipendente, storica dell'arte, ha fatto una tesi di dottorato all'Università di Padova sotto la guida del professor Ballarin sulla fortuna collezionistica della produzione bassanesca, ha collaborato con molte istituzioni, con le gallerie dell'Accademia ancora negli anni diciamo, della direzione di Paola Marini, con la Galleria Borghese e molto anche di Roma e anche con il Museo Civico di Bassano, dove ha una lunga frequentazione, dove ha anche partecipato nel 2011 al convegno internazionale per le celebrazioni del quinto centenario della nascita di Jacopo Bassano. Ha in preparazione una monografia proprio sulla fortuna delle opere di Bassano nel collezionismo e sta lavorando con la direttrice del Sinebrikov Art Museum di Helsinki ad un progetto espositivo su Jacopo Bassano che è programmato per l'autunno dell'anno prossimo, al quale anche noi collaboreremo con alcuni prestiti che sono già stati accordati. Quindi direi di non rubare altro tempo e lascio la parola a Claudia Caramanna, che ringrazio davvero molto. Buonasera a tutti, è un grande piacere essere qui con voi e ringrazio l'Associazione Progetto Rialto e le Gallerie dell'Accademia per il gentile invito e sono qui per parlare di un argomento che mi sta molto a cuore, a cui ho dedicato numerosi studi ed è una ottima occasione proprio anche per così riflettere sul Bassano. Permettetemi
di riassumere, di presentare questa famiglia di pittori, vorrei un attimo presentare questa famiglia di pittori per così rinfrescare la vostra memoria e focalizzare appunto su questo grande fenomeno che è il fenomeno bassanesco, una famiglia che non si chiamava Bassano ma era la famiglia Dal Ponte, che ha dato ben 6 pittori alla storia all'arte, diciamo, e si chiamavano Dal Ponte, ma sono universalmente conosciuti come Bassano dal loro luogo di origine, la città di Bassano, oggi nota con il nome di Bassano del Grappa. È a Bassano che Francesco, poi detto il Vecchio, all'inizio del Cinquecento fonda una grande bottega che è una bottega artigiana e anche artistica. Si occupa di diverse esigenze sul territorio bassanese e sul territorio limitrofo, e naturalmente lui fornisce anche delle pale di altare alle chiese che, se qualcuno ha curiosità di vedere, si può recare al Museo di Bassano del Grappa, dove nel grande nucleo bassanesco, dove ci sono grandissimi capolavori di Jacopo, ci sono però anche le pale realizzate da Francesco il Vecchio. Ma il personaggio principale della famiglia è piuttosto Jacopo, il primo figlio di Francesco, che evidentemente dovette immediatamente dimostrare un grandissimo talento per la pittura, e dopo aver fatto il suo periodo di formazione nella bottega paterna, così come avveniva di solito, venne mandato a Venezia per completare la sua formazione nella bottega di Bonifacio dei Pitati, per completare la sua formazione e anche per aggiornare un po' lo stile della pittura che il padre diciamo non era riuscito a trasmettergli completamente. Ora Jacopo fu per poco a Venezia e tornò quindi a Bassano, dove prese le redini della bottega di famiglia, e nel 1539, quando il padre morì, divenne completamente il capo bottega e la portò poi ad un grandissimo successo. La sua clientela era una clientela molto vasta, ma certamente la bottega cambiò passo dagli anni 60 in poi, perché negli anni 60 iniziarono a maturare le personalità, innanzitutto di suo figlio Francesco, che fu introdotto in bottega e plasmato veramente dal padre, e poi degli altri suoi 3 figli maschi, Giambattista, Leandro e Gerolamo. Ora, di questi 4 figli maschi, tutti avviati alla pittura, soltanto Francesco e Leandro ebbero un rilievo tale da meritare, diciamo in un certo senso, una biografia all'interno delle meraviglie dell'arte di Carlo Ridolfi, che sono la fonte principale seicentesca della metà del Seicento, che ci racconta la storia dei pittori del Cinquecento. E quelle che voi vedete sono esattamente le immagini, quelle al centro delle incisioni, che furono realizzate da Giacomo Piccini per illustrare le fisionomie di questi 3 pittori, i 3 che emersero della famiglia nelle pagine delle meraviglie dell'arte. Poi in queste stampe in realtà l'incisione è contornata da una cornice settecentesca giunta in un secondo momento. Ora, 4 figli che dipingevano, 3 di questi aprirono bottega a Venezia, ma soprattutto Jacopo istituì un sistema di riproduzione, di replica delle sue composizioni, tale che il linguaggio bassanesco, attraverso l'attività dei figli, si moltiplicò e divenne famosissimo, ebbe un grandissimo successo. Ora, parlare di arte e mercato nel caso di Bassano è un argomento che può essere affrontato da diversi punti di vista. Uno dei punti di vista è il rapporto che Bassano ebbero con il mercato dell'epoca loro contemporanea, con il mercato dell'arte a loro contemporaneo. Perché noi sappiamo dalle pagine del libro secondo, che è il secondo e l'unico sopravvissuto dei 4 libri contabili della bottega del Bassano, che è stato acquisito dalla biblioteca di Bassano del Grappa ed è stato poi anche pubblicato a stampa nel 1992, noi sappiamo che sin da quando era giovane, sin dagli anni 40, Jacopo Bassano si avvalse
di mercanti per vendere le sue opere. Ora, questo aspetto ai nostri occhi contemporanei può sembrare anche una cosa scontata, banale, cioè un fatto che rientra nelle pratiche artistiche. Non era così banale però durante il Cinquecento, nel secolo in cui vigeva soprattutto la commissione delle opere d'arte. Dunque Jacopo Bassano apre, crea dei canali commerciali assolutamente innovativi per l'arte del suo tempo, realizzando dei dipinti per un pubblico indifferenziato, cioè che quindi venivano affidati a dei mercanti e venduti sulla pubblica piazza. Questi dipinti ebbero poi negli anni 60 un successo straordinario, perché se noi abbiamo le testimonianze del libro secondo che ci parlano già di questo interesse di Jacopo Bassano per i canali commerciali mercantili, sicuramente questo aspetto si potenziò durante gli anni 60, quando Jacopo Bassano dette avvio ad una produzione per il collezionismo inventando un nuovo genere di pittura che negli studi viene identificato come dipinto biblico-pastorale. Questo dipinto biblico-pastorale era realizzato anche in un formato di piccole e medie dimensioni ed era destinato non ai grandi palazzi inizialmente, ma anche alle piccole dimore, e quindi veniva venduto appunto in maniera spicciola attraverso i mercanti. Scusate, vero. Ora, in questo processo di vendita, attraverso i canali mercantili, ovviamente era molto importante avere alle spalle una bottega che potesse sostenere il ritmo delle richieste, che erano notevoli. Questo aspetto produttivo così intenso ha anche un riflesso sul rapporto dei Bassano con il mercato di oggi, con il mercato nostro contemporaneo, perché i dipinti dei Bassano si trovano non soltanto nelle collezioni di tutti i musei, ma molto spesso nelle aste appaiono opere che non si conoscevano prima, totalmente inedite. È una produzione che anche sfugge alla catalogazione, perché essendo destinata al collezionismo è sparpagliata nel mondo e ogni tanto appare da una collezione che non si conosce privata qualche pezzo che può essere un autografo di Jacopo, un autografo dei figli oppure l'opera di un imitatore, tanto che si può dire che quasi non esista asta nella quale non sia presente anche un quadro del Bassano, così come non esiste museo che non abbia un suo fondo bassanesco. Un esempio del dipinto biblico-pastorale e di un dipinto che non si conosceva quando è apparso in asta nel 2011 è quello del dipinto che voi potrete meglio ammirare nelle sale. La signora vedo che già forse lo ha visto, che è come scusa? Ah, vabbè. Allora siamo colleghe. No. E questo dipinto è esposto nella sala 14ª della Palladiana a quelle gallerie dell'Accademia ed è stato prestato dal Museo del Castello Reale di Varsavia. È un dipinto che è apparso dal nulla da una collezione privata svizzera, così dice il catalogo di Christie's, nel 2011, e che prima non si conosceva, è diventato poi protagonista di una pubblicazione del professore Ballarin apparsa nel 2016 dal titolo Un nuovo dipinto biblico pastorale, nella quale il professore l'ha attribuito a Jacopo Bassano e lo ha collocato nel contesto della produzione di Jacopo Bassano tra la fine degli anni 60 e l'inizio degli anni 70, datandolo circa 1569. Questo dipinto ha un'antica provenienza dalla collezione Manfrin, che è una collezione molto importante, la collezione che il marchese Girolamo Manfrin realizzò a Venezia
alla fine del Settecento e che poi venne dispersa nell'Ottocento. E della quale ci sono importantissimi esempi di Giorgione qui alle Gallerie dell'Accademia. Appunto, vi ho detto che questo è un esempio di dipinto biblico-pastorale e vorrei soffermarmi un attimo su questa definizione, che è una definizione che viene data negli studi, ma che individua un preciso linguaggio bassanesco. La definizione biblico-pastorale è composta di 2 aggettivi. Dunque, biblico perché le storie che Jacopo raffigura sono storie tratte dalla Bibbia, e in questo nulla di così nuovo, diciamo. La Bibbia era sicuramente più che una fonte di rappresentazione, insomma era ciò che gli artisti rappresentavano le storie della Bibbia. Però c'è anche da dire che Jacopo Bassano in questa ricerca di storie da rappresentare fu molto molto capillare, anche andando a trovare episodi che venivano un po' inconsueti, che non venivano rappresentati molto frequentemente. Qui noi vediamo un miracolo dell'acqua, cioè il miracolo operato da Mosè durante l'esodo degli israeliti dall'Egitto. Mosè con la sua verga fece scaturire l'acqua da una roccia per dissetare gli israeliti che avevano sete, e quindi sul primo piano noi vediamo questa folla molto variopinta che è un po' una sintesi del mondo, dove ci sono bambini, adulti, giovani, vecchi, donne, uomini, animali di tutti i tipi, cavalli, asini, capre, pecore, e oggetti molto attraenti come, ecco, voglio richiamare la vostra attenzione per esempio sulla ciotola che il vecchio che al centro spinge verso l'acqua per raccogliere l'acqua, sul bacile che si trova proprio in primo piano, al quale si sta abbeverando un cane. Ora, l'altro termine, diciamo, della definizione di dipinto biblico-pastorale è il termine pastorale. Che cosa si intende con questo termine? Innanzitutto Jacopo Bassano rappresenta i protagonisti della Bibbia come pastori, il che non è un'operazione così scontata. Tra l'altro Carlo Ridolfi diceva che Jacopo Bassano prendeva spunto dalla realtà che osservava attorno a sé, e dunque da queste grandi mandrie che si spostavano d'estate da valle sull'altopiano di Asiago e d'inverno ritornavano a valle, che transitavano per Bassano per rappresentare i protagonisti della Bibbia. Ma facendo questa operazione però bisogna dire anche che Jacopo Bassano connotava questi personaggi in maniera molto aderente al testo biblico, perché i protagonisti delle storie bibliche sono dei pastori. Dunque in questo c'era una perfetta coincidenza tra il modo in cui erano presentati e il testo dal quale erano tratte le storie. Altro elemento fondamentale è l'ambientazione nella campagna bassanese e la progressiva importanza che viene data al paesaggio. Voi vedete che rispetto, non so, alla pittura degli anni precedenti, del pieno Cinquecento, in cui ci sono delle figure che giganteggiano all'interno della composizione, qui le figure si riducono di dimensione e la prospettiva si apre su un paesaggio che poi negli anni successivi, negli anni 70, diventerà ancora più ampio e le figure si ridurranno ancora di dimensione. Il paesaggio è il paesaggio bassanese, dunque l'accampamento degli israeliti subito in secondo piano, e poi sul fondo il profilo delle montagne col Monte Grappa. Ora, in questa operazione Jacopo Bassano si riallacciava anche un po' alle invenzioni del giovane Tiziano degli anni 30, invenzioni che erano proprio in direzione della rappresentazione del mondo pastorale, adattandole però ad un contesto sacro. Voglio portare la vostra attenzione anche su un aspetto di strategia visiva che è anche abbastanza noto, cioè sulla presenza
sul fondo dei veri protagonisti della storia. Queste figurine che appaiono cerchiate sono in realtà Mosè ed Aronne. Accade spesso nei dipinti di Jacopo Bassano che si dia grande preminenza alla raffigurazione di questi contadini, pastori sul primo piano e si riducano a proprio figurine di sfondo i protagonisti. Questo non pensiamo che avesse un riflesso sulla percezione dei suoi contemporanei, che ben capivano che si trattava di una storia sacra, ma ha avuto un effetto e un riflesso invece su come queste storie sono state percepite successivamente, perché si è iniziato a trascurare queste figure di fondo e a pensare che fossero delle storie che raffiguravano soltanto la vita rustica, la vita della campagna. Tanto è vero, e questa è la controprova, che quando il dipinto è stato battuto all'asta nel 1870 a Parigi, è stato indicato come le marché, cioè il mercato dipinto animato di un gran numero di personaggi. E qui arriviamo ad un altro modo di affrontare l'argomento della relazione fra il Bassano e il mercato, cioè il mercato come soggetto. In questo caso è un soggetto frainteso, ma voi vedete però che le rappresentazioni di Jacopo Bassano inclinano a questo fraintendimento. C'è un momento però in cui il mercato diventa anche soggetto vero e proprio della rappresentazione. È un momento successivo in cui questa cifra, che inizialmente è biblico-pastorale, diventa poi cifra campestre e poi ancora allegorica, cioè da questo concetto di dipinto biblico-pastorale si iniziano ad esplorare nuovi soggetti. E passiamo quindi al dipinto allegorico. Dipinto allegorico che però in questo caso è un ciclo di dipinti, ve ne proietto 4 ed è un ciclo dedicato agli elementi. Voi vedete che allora in alto a sinistra una rappresentazione dell'aria, in ogni dipinto sono raffigurati oggetti o azioni che sono collegate all'elemento raffigurato. E vi faccio notare, siamo già andati più avanti rispetto agli anni 60, come si sia dilatata la prospettiva sul paesaggio. Abbiamo dunque l'aria, accanto il fuoco, in basso l'acqua e poi la terra. Ora, oltre a raggruppare oggetti e personaggi che compiono azioni legate all'elemento rappresentato, questi 4 dipinti sono anche caratterizzati dalla presenza in alto nel cielo degli dei che sovrintendono i vari elementi. E dunque nel primo caso abbiamo Giunone su un carro trainato da pavoni, nel secondo caso abbiamo Plutone su un carro trainato da cani, poi Nettuno su un carro trainato da cavalli marini e poi Cibele su un carro trainato da leoni. Ora non sarà sfuggito al vostro fine e gusto che questo insieme che io vi ho proiettato è un po' una Macedonia di immagini, cioè le immagini sono molto differenti le une dalle altre. E in realtà questo è dovuto al fatto che io vi ho proiettato i quadri attraverso i quali negli studi si è ricostruito l'assetto del ciclo degli elementi, in mancanza di cicli che si fossero conservati integri. E dunque il primo dipinto era a Berlino ed è andato distrutto durante un incendio alla fine della Seconda Guerra Mondiale, ed è un dipinto al quale viene data una datazione alla metà, subito dopo la metà degli anni 70. I 2 successivi, che appartengono ad un altro ciclo ma hanno viaggiato sempre accoppiati tra di loro, invece si trovano a Sarasota nel John and Maple Greenville Museum e vengono datati all'inizio degli anni 80. Hanno delle dimensioni più o meno simili al primo, ma non fanno parte dello stesso ciclo.
e l'ultimo, come voi avete già notato, invece è molto più sviluppato in larghezza ed ha delle dimensioni anche più imponenti, perché raggiunge i 2,30 m. Si trova a Baltimora nella Walters Art Gallery. Ora è in questo contesto che noi vediamo apparire i primi mercati. In particolare abbiamo dei banchi tra la vendita e così l'attività quasi di cucina, per esempio nell'aria, la raccolta della frutta nella terra, e poi un vero e proprio mercato del pesce invece nel caso dell'acqua. Ora, la conferma che questa ricostruzione era corretta è arrivata quando il professore Ballarin ha rintracciato in una collezione privata inglese un ciclo che lui ha attribuito a Francesco, che era integro e che presentava esattamente questa composizione e che lui ha datato intorno agli anni 76-77. Io non avevo le fotografie, per cui mi sono rifatta alla ricostruzione storica. Se questo ciclo ritrovato nella campagna inglese è molto aderente nella composizione ai dipinti di Jacopo Bassano, poi noi sappiamo che in realtà Francesco realizzò un altro ciclo nel quale sugli schemi paterni inserì alcune variazioni che vanno proprio in direzione della maggiore attenzione all'aspetto del mercato, cioè si passa da scene che sono ambientate nella campagna a scene più cittadine dove il mercato in se stesso ha un'importanza maggiore. A quel punto però teniamo presente che Francesco si trova ormai a Venezia, dunque è cambiato anche il suo orizzonte proprio visivo e c'è un certo distacco con la bottega del padre. E il ciclo a cui ho fatto riferimento è quello che anticamente era conservato integro nella collezione dei principi di Wittgenstein, dove però oggi sono rimaste soltanto queste due tele che rappresentano il fuoco e la terra. Voi vedete che soprattutto nella terra, per esempio, la scena è completamente mutata, non abbiamo più la scena della raccolta dei frutti della terra, ma abbiamo una scena vera e propria di mercato dove si dispone un repertorio di prodotti che possono essere riconosciuti e che animano questa via cittadina. Le altre due tele sono state vendute alla fine dell'Ottocento. In realtà nulla sappiamo dell'acqua, mentre invece l'aria è passata in asta da Kölder nel 2010 e quindi sono in grado di mostrarvela. Anche in questo caso voi vedete che la parte sinistra del dipinto richiama lo schema, anzi replica lo schema inventato da Jacopo Bassano, la parte destra invece introduce questa quinta di edifici cittadini nella quale trovano posto le botteghe, quindi anche qui un vero trasforma quella scena che era la scena di caccia nella campagna in una scena totalmente cittadina di vendita dei prodotti, diciamo del risultato della caccia ai volatili. E qui possiamo fare anche un po' un affondo per vedere nel dettaglio, perché vi dico, questi sono come dei veri e propri repertori però che hanno il pregio di non essere didascalici ma essere dei repertori artistici, quindi da una parte sono dipinti di una grande bellezza, dall'altra però si possono anche riconoscere le specie rappresentate e quindi abbiamo per esempio nella parte inferiore il tacchino, che è un animale introdotto in Europa all'inizio del Cinquecento e introdotto in pittura proprio intorno agli anni 70, per esempio nella stanza degli uccelli di Villa Medici a Roma. È un camerino, diciamo, che è affrescato in maniera tale da disporre lungo tutte le pareti una specie di grillage sul quale si appoggiano delle piante, ma soprattutto sul quale sono appollaiati tanti uccelli che sono riconoscibili. Il committente fu il cardinale Ferdinando de' Medici, che è stato poi anche un grandissimo committente dei Bassano,
come vedremo anche più avanti. E poi vi mostro, ecco, per sottolineare questa tendenza al repertorio che un po' anima la cultura della fine del Cinquecento, questa incisione che si trova al Gabinetto Nazionale della Grafica di Roma, che è realizzata da un incisore anonimo che viene chiamato monogrammista AFI, che è una di 30 incisioni che raffigurano tutte le varietà, le specie animali. Vedete che il tacchino è indicato come gallo d'India perché veniva appunto dalle Americhe. E poi facciamo velocemente altri due esempi, ecco il caso della pernice, che pure lei trova un suo riferimento nella stanza degli uccelli e trova anche una rappresentazione da parte del monogrammista AFI. Così come anche il pavone, che però nel caso di Francesco e di Jacopo Bassano, un modello al quale Francesco si rifà, è defunto, morto, mentre invece nel caso della stanza degli uccelli e nel caso del monogrammista è rappresentato nel trionfo della sua bellezza, ecco, con la coda completamente aperta, che era sicuramente una sua caratteristica così molto, e lo è tutt'oggi, una caratteristica che colpisce molto. Ora ho voluto fare riferimento a Carlo Ridolfi, il quale ci parla di un grande principe che aveva commissionato gli elementi a Jacopo Bassano. Dipinse pure peraltro Gran Principe gli elementi facendo assistere a ciascuno una deità, all'aria il Giunone, all'acqua Nettuno, alla terra Cevere, al fuoco Vulcano, con la diversità delle cose che si comprendono sotto gli elementi e le parti del giorno e della notte, facendovi cadere quelle operazioni che si trattano in quel tempo da mortali. Il Gran Principe di cui lo stesso Ridolfi non conosceva l'identità, non è stato identificato neanche da noi, però è chiaro che a questo punto la bottega ha cambiato di passo, nel senso che dal dipinto biblico pastorale da stanza si è passato a dei cicli che potevano avere dei committenti, che forse faremmo meglio a chiamare però degli acquirenti, perché non sono dei committenti in senso tradizionale, cioè non intervengono nello stabilire come deve essere la composizione, degli acquirenti di livello molto elevato. Qui si parla di un Gran Principe, ma da soli noi ci rendiamo conto che 4 dipinti delle dimensioni che abbiamo visto certamente avevano bisogno di grandi pareti, di un grande palazzo per essere esposti. Proprio per sottolineare questo cambiamento della committenza, delle richieste che arrivano ai Bassano negli anni 70 e 80, anche voglio leggervi queste parole che scrive Carlo Ridolfi a proposito di un ciclo dei mesi che occorrono per l'anno, che così piacque a quella maestà che perciò ne ricercò Jacopo ai suoi servigi. Ma egli non volle cangiare la ricciola sua casa con raggi reali, quali si videro per lungo tempo nella galleria di Praga. Ora, questo è il massimo dal punto di vista degli acquirenti, dei committenti. L'imperatore Rodolfo II, che voi qui vedete ritratto in un'immagine che realizzata da Joseph Heinz il Vecchio, datata 1594, che aveva un grande interesse per la pittura veneta ed un grande interesse per il Bassano. Come ci racconta Ridolfi, rimase così contento del risultato di questo ciclo dei mesi che chiese addirittura a Jacopo di trasferirsi a corte. Ma Jacopo non volle lasciare, dice Ridolfi, la sua piccola casa per i palazzi reali e soprattutto, voglio aggiungere io, non volle lasciare anche la sua posizione privilegiata e la sua indipendenza per diventare poi un pittore di corte, perché le fonti veramente ci testimoniano come lui abbia avuto sempre un atteggiamento molto libero e indipendente nella creazione delle opere d'arte. Il ciclo realizzato da Jacopo Bassano per l'imperatore
non si è conservato. Non si è conservato e bisogna dire che non si sono conservati neanche quadri erratici che possono essere riferiti a un ciclo dei mesi e contemporaneamente alla mano di Jacopo Bassano. Però noi insomma, gli studiosi sono convinti che Jacopo Bassano abbia dipinto un ciclo dei mesi e ci sono diverse testimonianze in questo senso, una delle quali è l'inventario della bottega che è stato stilato dopo la morte di Jacopo Bassano. Questo inventario è stato trascritto e tramandato da Giambattista Verci, che è uno studioso bassanese, che ebbe evidentemente la possibilità di consultare le carte che erano relative alla lite, al processo alla lite e quindi al processo che seguirono la morte di Jacopo Bassano e che coinvolsero i figli nella divisione di questo patrimonio di opere. Nella bottega furono ritrovate ben 200 opere che devono essere considerate tutte di mano di Jacopo Bassano. Tra queste 200 opere 12 presentano come tema i 12 mesi dell'anno, anche se non hanno tutte lo stesso formato, ma alla fine attraverso i soggetti rappresentati si poteva ricostruire un ciclo. Dunque questo ciclo, cioè queste tele conservate nella bottega, in realtà molto probabilmente erano conservate anche per fare da modello e poter replicare queste composizioni. Contemporaneamente, se non si è conservato nessun ciclo di Jacopo Bassano, si sono conservati 2 cicli incompleti, uno firmato dal figlio Leandro e l'altro firmato dal figlio Francesco. Questi 2 cicli adesso voi li potete, dovevano avere grosso modo questo tipo di assetto. L'immagine che io vi sto proiettando è realizzata alternando dipinti che vengono dal ciclo di Leandro e dipinti che vengono dal ciclo di Francesco, perché i 2 cicli sono incompleti e quindi nessuno dei 2 può essere proiettato nell'interezza, ma soprattutto confrontando le tele che appartengono che raffigurano lo stesso mese, si è notato che le composizioni sono sempre le stesse. Dunque si è pensato che innanzitutto i 2 fratelli abbiano fatto riferimento a un modello paterno e per ricostruire il ciclo diciamo che con un po' di sforzo possiamo utilizzare tele in migliori condizioni dell'uno o dell'altro. Vedete anche dal formato delle immagini che i formati sono un po' diversi. Il ciclo di Francesco è un po' più lungo, un po' più sviluppato in larghezza, il ciclo di Leandro è un po' più stretto e in alcuni casi però le tele sono state anche ridimensionate perché purtroppo anticamente nelle gallerie asburgiche si facevano queste operazioni di adattamento delle tele alle pareti, siccome si dovevano riempire le pareti completamente di quadri come fossero tappezzerie, molto spesso i dipinti venivano sezionati per infilarli in degli spazi predeterminati e quindi è anche per questo motivo che in alcuni mesi che esistono per il ciclo di Leandro conviene far riferimento al ciclo di Francesco perché le tele sono integre. Ora viaggiamo intorno ad una dimensione di larghezza di 2 metri, 2 metri e mezzo. Il ciclo di Leandro è su circa 2 metri di larghezza e quello di Francesco 2 metri e mezzo. Cosa sappiamo della committenza di questi 2 cicli? Per il ciclo di Leandro nulla, sappiamo soltanto che alla metà del Seicento era nelle mani di Leopoldo Guglielmo d'Asburgo, governatore di Bruxelles, il quale realizzò a Bruxelles una stupefacente e molto reclamizzata da lui stesso e dal suo pittore di corte David de Teniers galleria che era ricchissima di opere del Cinquecento veneto che lui comprava in grande quantità e che poi è migrata nelle collezioni asburgiche ed è diventata l'ossatura del Kunsthistorisches Museum di Vienna. Dunque noi non sappiamo qual è
l'origine della committenza del ciclo di Leandro. Sappiamo invece, ecco scusatemi, non vi ho detto che il ciclo di Leandro è conservato a Vienna al Kunsthistorisches Museum, il ciclo di Francesco invece è conservato diciamo al Prado, però se voi andate al Prado non vedete le tele perché sono state date in deposito a sedi istituzionali in giro per la città. Le tele in realtà sono 7 e quindi bisogna un po' andare girando per poter vedere questi quadri. Dunque è chiaro che dalla collezione di Leopoldo Guglielmo i quadri sono poi transitati e arrivati al Kunsthistorisches Museum di Vienna. Invece sul ciclo di Francesco noi abbiamo più informazioni perché emerge che il suo committente fu il cardinale Ferdinando de' Medici, quello che, come vi ho detto, era stato anche committente della stanza degli uccelli a Villa Medici, figlio cadetto di Cosimo I, il cardinale venne avviato alla carriera ecclesiastica e quindi svolse la sua attività a Roma fin quando poi Francesco I, suo fratello e Granduca, nel 1587 morì e quindi diventò Granduca a sua volta con il nome di Ferdinando I. Ora questa commissione del ciclo di Francesco cade un po' a cavallo degli ultimi anni in cui fu cardinale e i primi anni in cui fu già Granduca. Le testimonianze però più importanti riguardano gli anni 90 in cui era già Granduca e in cui questo ciclo viene inviato all'ambasciatore mediceo a Madrid per essere fatto oggetto di dono diplomatico nei confronti di personaggi di spicco della corte spagnola e si inserisce in una politica di doni diplomatici nella quale i quadri del Bassano ebbero una grande importanza. Una politica medicea era un po' lo stile dell'epoca, quello di utilizzare i quadri come strumenti diplomatici. La particolarità di Ferdinando de' Medici è che sfruttò proprio i quadri del Bassano per questi prestigiosi doni volti a ingraziarsi i personaggi della corte spagnola e questo è certamente il ciclo più, cioè il dono più importante che abbia concepito, diciamo, al tempo. Ora vorrei velocemente fare un excursus per farvi vedere meglio le tele. Partiamo dalla tela del gennaio. Sulla destra voi vedete l'autore, non solo il nome del mese ma anche l'autore e il luogo dove è conservata, perché vi ho detto si alterneranno tele di Leandro e tele di Francesco per ricostruire l'intero ciclo. Vi faccio notare che al centro in alto è sempre rappresentato il segno zodiacale che presiede il mese che viene raffigurato. E quindi partiamo da gennaio con questa scena invernale, cade la neve in alto sulla destra, ci sono i contadini che si scaldano al fuoco, altri raccolgono la legna, però c'è anche un tono un po' cortigiano, dove finisce il professore Ballarin, un tono un po' aristocratico nella presenza di questi cavalieri che entrano da destra, ben vestiti, impellicciati e che chiaramente provengono da una battuta di caccia con il falcone, perché portano sulla mano guantata appunto il falcone incappucciato, che era uno strumento di caccia utilizzato negli strati nobili della società. Poi abbiamo febbraio, sul quale ci soffermeremo poi dopo, perché è uno dei due mercati che sono inseriti in questa serie dei mesi, così come ci soffermeremo anche dopo su marzo, che è l'altro mercato rappresentato nella serie dei mesi. Poi abbiamo aprile con l'uccisione degli agnelli, la tosatura delle pecore, in fondo, sul fondo vedete ci sono anche le matasse di lana che sono accantonate dopo aver tosato le pecore. Poi abbiamo maggio con la produzione del formaggio, giugno con la raccolta del grano e la raccolta dei frutti della terra, luglio con la filatura della seta sulla sinistra, la battitura del grano sul fondo e poi sempre con questo inserimento un po' aristocratico della nobildonna che si sventola e sovrintende un po' alle attività della campagna.
Poi abbiamo agosto, dove si realizzano le botti per l'imminente vendemmia. Poi abbiamo settembre. Settembre è l'unico caso in cui gli schemi compositivi non coincidono. Vedete che il settembre di Leandro si trova a Praga perché nel ciclo che sta a Vienna 2 dipinti in realtà sono conservati nel castello di Praga. E in questo caso non sappiamo, in assenza dei modelli di Jacopo, se uno dei figli si rifece al modello paterno e l'altro no, oppure se in mancanza di un modello di riferimento entrambi dovettero approntare una nuova scena per rappresentare appunto settembre. Poi abbiamo ottobre con la raccolta delle castagne e vi faccio notare anche qui sul fondo la pioggia che cade, quindi anche gli eventi atmosferici vengono così registrati per caratterizzare le scene dei mesi. Poi abbiamo novembre, dove c'è questa scena di cucina sul primo piano, ma c'è anche sul fondo una famiglia di contadini che si trasferisce, perché novembre è il momento in cui i fittavoli, i contadini che prendevano in affitto i terreni e lavoravano per i proprietari, lasciavano i terreni per ritornare poi in primavera. Ed infatti questi contratti scadevano intorno all'11 di novembre e questi traslochi si chiamavano anche fare San Martino, cioè questi contadini si trasferivano più o meno con l'estate di San Martino. E poi c'è dicembre con l'uccisione del maiale e dunque la lavorazione delle carni del maiale. Ora io vi ho proiettato questi dipinti che raffigurano i mesi secondo il calendario che è in uso oggi e che diciamo è il calendario gregoriano che viene istituito da Gregorio XIII nel 1582. In realtà però mi è venuto un po' un dubbio, cioè io ho riflettuto sul fatto che in Veneto il calendario gregoriano non venne adottato, ma si continuò ad adottare il calendario More Veneto, cioè quel calendario che iniziava con il mese di marzo e terminava quindi con il mese di febbraio. Ora noi non possiamo sapere come questi pittori abbiano concepito il ciclo e essendo dei quadri singoli non possiamo neanche sapere come venissero poi dai proprietari disposti secondo quale ordine, però c'è da dire che se i dipinti si dispongono More Veneto, i due mercati che nell'altra sequenza si trovavano affiancati si trovano invece all'inizio e alla fine di tutta la sequenza, quindi cambia molto proprio per la posizione di questi due mercati. Ma non è possibile allo stato attuale diciamo, capire quale fosse la reale disposizione. C'è da dire che nell'inventario di Jacopo Bassano questo dipinto, che è marzo, viene descritto come il dipinto raffigurante il mese di marzo con la Quaresima. Ed infatti è un dipinto caratterizzato sì da un grande mercato del pesce, ma anche appunto da un mercato di magro, consono all'evento della Quaresima, dove da una parte ci sono i pesci e dall'altra c'è un'anziana donna che vende delle verdure molto così semplici, gli asparagi, le rape, i radicchi. E poi sul fondo abbiamo un piccolo corteo di donne che sembra veramente capeggiato da una nobildonna che si reca, sta attraversando diciamo, la strada per raggiungere la chiesa sulla sinistra e poi ancora più dietro c'è un'edicola sotto la quale si sta svolgendo una predica. Il mercato invece di febbraio è descritto nell'inventario della bottega di Jacopo come il febbraio con il carnevale. Ed infatti il mercato è un mercato di grasso, un mercato del giovedì grasso dove sono presenti le carni, dove ci sono
sulla mensa davanti alla donna che sta spennando una povera gallina ci sono dei piatti con i ravioli, e dove ovviamente il contesto è molto diverso, è il contesto del giovedì grasso, quindi con la scena della caccia dei tori, che è una delle feste veneziane che si svolge in un contesto cittadino, e con la presenza delle maschere. Voi vedete a sinistra sbucare dal limite del quadro, ma in realtà questo quadro è tagliato di una fetta molto importante, come noi sappiamo da alcune repliche, per cui la figura era intera. Vedete sbucare la figura di Pantalone e poi altri personaggi mascherati che animano questa scena, diciamo, godereccia del giovedì grasso. Dall'inserimento dei mercati all'interno di soggetti che non riguardano il mercato, passiamo poi, e con questo è l'ultimo esempio e concludo, a scene che raffigurano soltanto il mercato. Ed è questa una vera novità nell'ambito della produzione bassanesca, perché sia il professore Ballarin che il professore Rearic, che sono i massimi studiosi moderni di Bassano, hanno sottolineato che nel Cinquecento non si dà una storia raffigurata che non abbia un suo aggancio letterario o sacro o profano, cioè di solito i quadri davano visibilità a storie che erano raccontate sulla carta. Invece in questo caso sembra proprio che il soggetto di questo dipinto sia soltanto un mercato, cioè che Jacopo Bassano abbia voluto raffigurare un mercato. Questo dipinto è un dipinto enorme di più di 4 metri di larghezza, che si trova alla Pinacoteca Sabauda di Torino, ed è un dipinto che viene datato, è stato attribuito a Jacopo Bassano dal professore Ballarin, è datato all'inizio degli anni '80. Una conferma sotto questo profilo, cioè sotto il profilo del soggetto, ci viene sempre dall'inventario della bottega di Jacopo, perché in realtà esiste una tela all'interno di questo lungo elenco il cui soggetto è un mercato. Quindi evidentemente Jacopo Bassano aveva fatto anche questo passaggio, diciamo, di spostare il suo sguardo definitivamente sulla realtà circostante, senza avere più bisogno di un aggancio letterario. Il dipinto, diciamo, è molto presto testimoniato nelle collezioni Sabaude. Si pensa che il committente sia stato Carlo Emanuele I, duca di Savoia, che ne parla come di una grande fiera in una nota manoscritta databile già nel 1605. Comunque i rapporti dei Bassano con i Savoia iniziano negli anni 80 e sono testimoniati anche da alcune lettere, e trovano sì, la loro espressione in grandi dipinti che sono alla Pinacoteca Sabauda, perché non solo questo dipinto, ma anche una grande fucina di Vulcano, sempre opere intorno ai 4 metri di larghezza, firmata da Francesco Bassano, si trova alla Pinacoteca Sabauda, così come un ratto delle Sabine firmato da Francesco. Dunque è un momento di grande espansione, nel quale naturalmente la presenza della bottega di Francesco, che dal 78 era a Venezia come pittore autonomo, ha un ruolo anche molto importante, anche per potenziare i rapporti, diciamo, con queste grandi casate e svilupparli sempre di più. Questo tipo di soggetto ebbe grandissima fortuna anche nella produzione dei figli, e adesso vi mostro, ecco, avevo messo anche dei particolari per entrare un po' nel dettaglio di questo mercato, di questa bottega del macellaio, nella quale il professore Ballarin dice che si vedono anche i gumi di sangue vicino alle carni appena tagliate. Questo naturalmente si può apprezzare meglio da vicino che non attraverso la mia fotografia, oppure un piccolo affondo su questa zona destra dove c'è
condividendola, accanto ad un tavolo dove vediamo diversi generi di biscotti, un bicchiere che contiene dei confetti, carte da gioco. È un mondo brulicante nel quale l'occhio si può perdere e godere contemporaneamente della grande pittura, ma anche di tutta questa serie di oggetti che, pur essendo magnificamente, artisticamente riprodotti, sono anche però riconoscibili. E poi vi dicevo della produzione dei figli, e quindi abbiamo questo, per esempio, questo mercato di Francesco, è firmato da Francesco qui sul tavolo, che si trova a Vienna al Kunsthistorisches Museum, e vedete che replica con grandissima precisione, anche se con uno stile del tutto diverso, quella che è la composizione paterna, mentre invece una versione diversa del mercato noi conosciamo di Leandro. Questa è firmata da Leandro, si trova anch'essa alla Pinacoteca Sabauda, ma non fa parte di queste commissioni antiche, entrò nelle collezioni nel 600 avanzato, e vedete qui in effetti Leandro, che aveva una personalità un po' più indipendente, si diverte ad immaginare un mercato altrettanto ricco di elementi, altrettanto ricco di anche episodi gustosi. Faccio notare questi 3 bambini che stanno giocando accanto al tavolo, che sono una meraviglia, e si diverte quindi a ricreare questo insieme brulicante, partendo dalla composizione del padre, ma poi diciamo procedendo indipendentemente per una scena che evidentemente piacque molto ai loro contemporanei. E con questo io ho concluso. Il complimento, perché hai centrato veramente il tema. Mi pare che l'hai ben interpretato e ci hai condotto appunto queste scene proprio di mercato, diciamo mercato puro. Una domanda, e poi sentiamo se ce ne sono delle altre. Questa grande scena di mercato di Jacopo, che adesso è a Torino, cioè quando i figli si trasferiscono a Venezia, Francesco e Leandro, Jacopo continua a rimanere arroccato nella sua Bassano, e però evidentemente questa, diciamo, affacciarsi ad un mondo più internazionale, quale poteva essere il mondo veneziano, ha delle ricadute anche sulle aperture, diciamo, di collezionistiche, di interesse di Jacopo. Cioè mi chiedo, Jacopo arriva ad se davvero è un quadro che entra nelle collezioni Savoia a date alte, è riuscito a sfondare, insomma, probabilmente grazie anche all'apporto dei figli. Allora, forse sì, capisco che quello che ho detto ha dato un po' questa impressione, e certamente la presenza delle botteghe a Venezia amplifica tutta questa serie di rapporti, però non bisogna sottovalutare Jacopo Bassano, il quale già nel 74 è citato in una missiva dell'ambasciatore spagnolo a Filippo II come il pittore che sta a Bassano e dipinge cose con animali, eccetera, per una missiva che accompagna un quadro che l'ambasciatore manda a Fioretto. Dunque nel 70 l'ambasciatore a Venezia, sì. Nel 74 Francesco non è ancora a Venezia, perché lui arriva nel 78. Quindi Jacopo è stato comunque in grado, non sappiamo in che modo, ma probabilmente la sua fama a Venezia comunque si era diffusa. Teniamo presente che già nel 68 Vasari, nella vita di Tiziano, parla di Jacopo Bassano e dice che di aver visto a Venezia molte sue opere piccole con animali di tutte le sorti. Quindi non era presente lui a Venezia, ma i suoi quadri erano presenti ed evidentemente riscuotevano un successo tale che poté dare nell'occhio agli ambasciatori che erano qui.
È chiaro che poi nel momento in cui il figlio si trasferisce, ancora di più tutti questi rapporti si potenzieranno, però teniamo anche presente che diciamo negli studi più recenti si considerano queste botteghe veneziane sempre in grande collegamento con la bottega di Bassano del Grappa, quindi è una parola moderna, perdonatemi, come delle filiali, che poi non erano delle filiali, ma comunque nelle quali il rapporto con Bassano e con il padre era sempre continuo e costante, tant'è vero che poi Ridolfi ci dice che quando Francesco fu incaricato di realizzare dipinti per Palazzo Ducale, Jacopo venne a Venezia per aiutarlo e reggeva uno specchio, con lo specchio dal basso, gli diceva dove correggere le distorsioni delle sue scene che dovevano essere applicate al soffitto. Quindi c'è uno scambio continuo e una capacità di essere al centro del mondo pur restando a Bassano. Questa è la verità di Jacopo Bassano. Il canale era prevalentemente in apertura. Per esempio, Rodolfo II. No, certamente non è venuto a Venezia. Per quali a Venezia? Sì, ci sono stati degli intermediari, certamente. E il giro, adesso non so se vi ho sorpreso raccontando questo, se conoscevate questi cicli, ma il giro veramente di affari del Bassano fu internazionale e grandissimo. Poi loro si mantennero anche sempre con dei prezzi molto contenuti per quanto ne sappiamo, però comunque insomma veramente più dell'imperatore che cosa si vuole. Sì, ecco, e ci sono dei grandi capitoli anche della fortuna del Bassano in Spagna, che fu precoce perché vi ho detto che nel 74 già arrivavano i primi quadri e nel 76 ci sono altre testimonianze proprio di un commercio, cioè di gente che portava i quadri in Spagna perché piacevano e venivano venduti. E questa è una caratteristica molto speciale di queste botteghe, che hanno veramente prodotto tantissimo, hanno avuto anche tantissimi imitatori, che è un segnale di quanto grande fosse il giro commerciale, perché gli imitatori nascono quando c'è Pedro Orrente in Spagna, che è un pittore che viene chiamato anche Bassano spagnolo, perché praticamente lui replicava, ma anche poi su quel genere inventava delle scene che avevano un qualcosa di originale, ma facevano riferimento a quel filone, e quindi si agganciava anche lui a questo filone. E niente, questo. Un'altra domanda. Sì. Qualcuno, magari da Lino o altri, riflettuto sulle architetture di questi mercati, perché ci sono delle differenze notevoli fra mercato e fiera, non è la stessa cosa. Da questo punto di vista, non so, mi pare che alcune sono proprio delle capanne o poco più delle tende da fiera, cioè delle architetture, degli edifici provvisori. Altri invece hanno una pretesa relativamente architettonica, per esempio quello del Liechtenstein, che lei ha fatto vedere, mi pareva che avesse sulla destra un'architettura che in qualche modo poteva echeggiare. Allora, sì, i quadri di Liechtenstein in effetti sono un contesto cittadino, ecco, Sì, sono proprio architetture. Ecco, sulla destra, con quelle arcate sotto, in qualche modo poteva echeggiare il tipico edificio mercantile di Venezia, ma anche di altri diciamo in muratura, comunque c'è stabile, un mercato in muratura stabile, non solo in muratura stabile, ma appunto con delle pretese, nel senso che l'arcata, il porticato è tipicamente di un edificio mercantile. È stato riprodotto sicuramente. Il centro del mercato di Viato è una cosa porticata, la piazza di San Giacomo, ma poi anche altrove, le isole greche, per dire, insomma è tipico. È una tipologia ricorrente. Sì. Per cui mi domandavo, mentre in altri che è mostrato si tratta poco più di capanne, insomma,
l'oggetto, ma insomma molto più precarie. Quindi non so, se qualcuno ha pensato, nessuno che io sappia, anche quello sopra è più stabile, nel senso che fa venire in mente alcune logge mercantili piccole, ma che ci sono nelle cittadelle, nel Treviso, ci sono anche sono degli esempi abbastanza che fanno venire in mente tipologie. Allora, per quello che ho letto io, nessuno si è mai soffermato su questo aspetto, però volevo adesso chiedere una cosa a lei, cioè la differenza tra mercato e fiera. Allora, mercato, adesso ho capito meglio, in quanto struttura permanente, stabile e duratura, mentre invece nel caso del dipinto di Torino lei direbbe una fiera, perché sono baracche. Mi pare di sì. Sì, era tipicamente una cosa che è stagionale, quindi si smontava e dopo si smontava. Il settimanale, il mercato settimanale è quello che smonta ogni giorno il baracchino. Sì, però se esisteva in tempo, come adesso. Adesso questo non saprei, su questo non saprei rispondere, però io ho sempre un po' pensato che in questo caso si possa trattare, e in realtà il termine fiera era più adatto, della fiera di San Martino, che è una delle grandi fiere che si svolgono a Bassano in autunno. Ed effettivamente sì, bisognerebbe chiamarlo fiera più che mercato, perché il mercato ha da una parte una connotazione un po' più ridotta, come dice lei, cioè quelle cose che si montano, si smontano in giornata così, oppure viceversa una struttura più importante, più permanente, ecco, che non è questa. Ma infatti anche nei documenti sabauti che ho citato viene citato come una fiera. Però nell'inventario di Jacopo è un mercato, quindi adesso non creiamo questo. È uno spunto, bisogna. Sì, è uno spunto, sì. Poi su queste cose bisogna sempre molto ragionare, diciamo tenendo anche presente però che gli artisti inventavano, Sì, cioè questi non sono dipinti che riproducono con precisione, quindi si ispirano a un'idea di massima. Avete Io ho professato che la maggior parte dei dipinti hanno tutti una luce crepuscolare, che è abbastanza singolare perché uno va al mercato la mattina o il giorno. C'è un motivo tecnico dietro, perché tanto per dire, anche il Tintoretto usava molto questi sfondi scuri che permettevano, diciamo, di velocizzare la stesura, diciamo, no? Perché non doveva riempire tutto la tela di colore, ma bastavano pochi tocchi di luce per creare un particolare figura, eccetera. Allora, intanto una premessa: attenzione alle fotografie, perché le fotografie non sono mai, ce ne sono alcune molto fedeli, però ragionare su questi dettagli con delle fotografie è difficile. Dall'altra parte certamente c'è nella pittura degli anni 70 un tono che tende a crepuscolare, e poi con questi fondi di cui lei parla tendono anche nel tempo a prendere un po' il sopravvento sulla pittura, quindi delle volte si potenziano anche questi effetti di scuro. Ma volevo chiederle a quale quadro in particolare faceva riferimento, non a questi dei mesi, forse a quelli iniziali degli elementi. No, poi anche lo sfondo che mostra le montagne che sono già quasi sull'inizio della sera, sembrano paesaggi poco illuminanti, quindi sì, vabbè, proprio un tono dei dipinti dei Bassano in questi anni, effettivamente. Sì, Bassano hanno questa impressione, almeno io avevo questa impressione di un tramonto, cioè molto scuro rispetto a altri pittori del
centro molto luminoso. Sì, non so se è una caratteristica sua, perché è vero che c'era solo lui, ma certo in teoria sì, però che magari anche un giornalista doveva anche più. certo, ma in questo bisogna dire che i pittori inventavano, non è che proprio erano così aderenti, cioè non avevano quella, come dire, voglia di essere conseguenziali che abbiamo noi, di far tornare tutte le parti del dipinto, a mio parere, perché diciamo anche questa scena per esempio della fucina, dell'incendio che è quasi notturna, ma chi è che lavora di notte? Probabilmente il fabbro aveva già spesso di lavorare a quell'ora, però anche per esempio la testimonianza di Ridolfi in realtà ci dice fece gli elementi con le azioni dell'uomo e le varie parti del giorno. Adesso ritroviamo la descrizione, quindi probabilmente anche queste foto non sono proprio giuste perché dice le parti del giorno e della notte, quindi gli elementi con le parti del giorno e della notte, facendo ricadere quelle operazioni che si trattano in queste modo mortali. Quindi non sono soltanto una rappresentazione degli elementi, ma anche delle quattro parti del giorno, dovrebbero essere. Poi noi un ciclo integro non ce l'abbiamo, tranne questo che è nella collezione inglese, ma che non possiamo andare a vedere perché non essendo in museo non possiamo vedere, e quindi sì, è un argomento sul quale si deve ancora studiare in realtà. Il ciclo che c'è alla Borghese sono le stagioni, e quelle non ricordo che sono di Francesco, sono colorate. No, ci sono 3 stagioni che sono attribuite a Jacopo, ne manca una però. Io posso anch'io dare. Certo. Il rapporto di Bassano, di Jacopo, anche Francesco quando erano negli anni in cui lavorano per dinamica, con illustrazione scientifica, è studiata, è dimostrato, mentre per Zucchi, terminando dei medici, no? C'è tutta questa mondo scientifico di scienziati. Sì, ma in realtà la rappresentazione è soltanto una suggestione. C'è un vero interesse dimostrabile per biblioteca, no. E poi speravo di averlo messo in evidenza, però loro creano, Jacopo crea, come dire, non è un repertorio il suo, non è scientifico nel senso didascalico, come dire, non ha questo obiettivo di illustrare tutte le specie, anche se poi in realtà in un certo senso lo illustra, però non come avviene in una sorta di parata nella camera degli uccelli, no? Quindi nella camera degli uccelli c'è questo aspetto proprio di parata, ecco, queste sono di classificazione quasi. Nel dipinto di Jacopo assolutamente no, anche se poi alla fine riesci a individuare le specie, quindi un valore di, come dire, riassunto di un mondo ce l'ha, ma è un valore artistico. Però mi sembra un'osservazione interessante perché è talmente puntuale anche la differenziazione degli uccelli, vedevo, che sì, forse non è mai stato indagato, ma non è detto che non ci sia. In effetti sì, questo della biblioteca sarebbe interessante, ma dice non sia rilevato. No, cioè, sempre terminando, no? Sì, però questi sono anni, sì. Cioè, forse abbiamo un nuovo campo di ricerca. Sì. Diciamo anche che questi grandi personaggi, secondo me, queste grandi corti dettavano un po', davano degli impulsi forse, ecco, però proprio trovare un collegamento, questo lo escluderei, però da queste corti si emanavano degli impulsi culturali, ecco, che poi forse vengono recepiti.
Certo, un po' in tutti questi quadri io ho questa sensazione di repertorio, cioè tutti gli oggetti, tutte le cose della terra, tutti gli uccelli, c'è questo aspetto sicuramente molto in evidenza. Molto dettagliato, in effetti. Sì, poi pensiamo anche all'Arca di Noè, no? C'è ce n'è una molto grande al Prado, che è diciamo la prima della serie, dove proprio c'è questa voglia di dare uno spaccato di tutto il mondo animale, e quindi sì, è chiaro, è insito nel soggetto, però come dire, c'è anche una voglia di rappresentare quel soggetto, perché dà la possibilità di rappresentare tutti questi animali. Ora Jacopo Bassano è sempre stato famoso, come voi ben sapete, per essere un pittore capace di riprodurre gli animali con grande maestria, quindi lui poi ha questa altezza, potenzia questo aspetto, per cui se in gioventù faceva una fuga in Egitto con uno stupendo asino, qui invece fa una scena che è brulicante di animali, dove gli animali sono tantissimi, e ci si può divertire a guardarli tutti. Bene, avete altre osservazioni? No. Grazie. Grazie a voi, è stato un piacere.